buongiorno, come ti chiami? Ciao, buongiorno. Mi chiamo Cristel. E tu? Mi chiamo Rina, piacere di conoscerti. Quanti anni hai? Anche per me piacere. Ho 20 anni. E tu? Quanti anni hai? Ho 21 anni. Da dove vieni? Sono di Lobok, Bohol. E tu? Sono di Luay, Bohol. Sei nuova qui? Sì. E tu? Sì, sì. Sei qui da sola? No, con i miei. Hai fratelli o sorelle? Una sorella minore. Ti trovi bene qui? Sì, mi piace. Ti piace andare al cinema? Tantissimo. Film preferito? Casa per sempre. E il tuo? Il ritorno gangster alle superiore. Piace leggere? Sì. Genere preferito? Romanzi romantici. E tu? Mi piacciono i mestiere. Hai animali? 2 gatte. E tu? Un cane. Ti piace cucinare? No, non mi piace cucinare. Hai viaggiato molto? Abbastanza. Paese che sogni di visitare? Giappone. E tu? Islanda. Ti va di uscire un giorno? Orientali. Scambiamoci i numeri? Perfetto. Ti scrivo più tardi allora. Conosci qualche posto carino? Sì, ce n'è uno vicino alla piazza. E tu? Sì, lo fatto. Sei libero domani? Sì. A che ora? Entro le 7 di sera. Ci vediamo domani. Ciao! Ci vediamo anche noi. Ciao!